Adesso lasciamo il palco quindi Fiorenzo, Alessia, Fabio scendono dal palco anche il nostro caro Andrea Barbanera vai pure vai pure facciamo spazio qui Emanuele adesso si adopera per creare uno spazio appunto per raccogliere quello che magari è un qualcosa di cosa ecco può essere successo qui stasera su questo palco perché abbiamo fatto un duetto con Matteo Bensi e con Mauro Ferrara e si è capito che questa musica ha degli stili ha dei modi di cantare delle interpretazioni la capitale del ballo la capitale del liscio Gatteo Mare deve per forza di cose essere un'apertura e un abbraccio deve avere questa missione che è l'abbraccio del liscio l'abbraccio di una musica che è amata da ogni parte d'Italia ma soprattutto da questa via Emilia che ci lega sotto tanti aspetti su questo palco il maestro Franco Bagutti Controlliamo i microfoni Andrà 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 State calmi che arriva Benissimo Allora grazie Vieni qua Grazie buonasera a tutti quanti Dopo poi vi organizzate Il tecnico luce qui c'è no? Certo Perché hai un fonico con i coglioni grossi così Non vuoi avere un tecnico luce? Come si chiama? Come si chiama? Franco Franco Dove sei Franco? Si chiama Tommy Tommy si chiama E allora perché mi hai detto Franco? Perché è il primo nome che mi è venuto in mente guardando te E' peggio di me Tommy dove sei? Alza la mano Dove sei? Dai un po' di luce con staccecatori che almeno vediamo le persone Anche perché ti dirò una cosa Oh Anche perché è una cosa importantissima Queste immagini E' il sindaco? E' il sindaco? C'è il sindaco Buonasera sindaco E allora come sta sindaco? Questo è un sindaco che non lo buttano giù nessuno Aspetta un attimo Sono degli anni che vengo qui E' sempre lui Volevo dire Dimmi Che siamo praticamente Si Si deve avvisare perché uno arriva da fuori non lo sa Si io non lo so Sono le votazioni ci sono E beh secondo te Qual è il problema? Nessuno Eh beh lui vince e basta No Allora proprio quello è il problema Che non dobbiamo toccare l'argomento Allora non tocchiamo le cose politiche Ma questo è un sindaco che ha i coglioni grossi Così votatelo No anche Fate quello che volete voi Possete ridere Non si non può perché ha finito il mandato doppio quindi Sindaco ma c'è sempre il giro Allora Allora Franco Bogutti ha terminato il suo spettacolo Aspetta due secondi poi andiamo Ha terminato qui Se gli arriva una volta No ho chiesto al fonico No al fonico Al tecnico luce Non Franco Come si chiama? Giuseppe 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 Dai ogni tanto delle luci Perché vengono fatte delle fotografie E queste fotografie Vengono distribuite In tutta Italia Se noi vediamo la gente Vediamo questo spettacolo Vediamo questo parterre Che è bellissimo Almeno nei finali Se si vede poco Dicono ma non c'è gente No Qui si deve vedere tutto Da destra Da sinistra In centro E all'inizio Benissimo Allora Ho finito Ho finito Tocca a te Ci vediamo fra un po' di minuti Grazie Con i tuoi cantanti Benissimo Grazie che sei stato Partiamo subito Con noi Matteo Facciamo un applauso A questo ragazzo Guardate Questo ragazzo In quest'estate L'avrò visto Sette miliardi di volte Per televisione Non l'avevo mai visto Così tanto E anche quando Lavoravamo assieme No no Bene Allora partiamo subito E partiamo subito Con la canzone Che porta il titolo Del nostro ultimo LP E sarà proprio lei A presentarvela Una romagnola Puro sangue Con il vostro applauso Signori Arriva alle sette Signori buonasera Questo è il nostro nuovo singolo Il nostro appuntamento Con la musica Dai Scaramaggi Stasera alle sette Ritorno da te Con tutto il mio cuore L'amore che c'è Se spunta la luna Ci porta fortuna Stasera alle sette Stasera alle sette Da te porterò Quel bacio d'amore Che in servo terrò A farti felice Ci proverò Mi troverai così Con quello sguardo da bambina Che ogni giorno t'ama Più di prima L'amore che c'è Non dare rezza Chi ci ha fatto separare A terra prima o poi Dovrà strisciare E ritornerò A casa mia Quando alle sette È l'ora dell'Ave Maria E sentirò Quella campana Che nel tramonto Rosalietta suonerà Ritornerò E sarò tua Ti prego amore Non lasciarmi andare via Pazzar sarò Ma credo ancora Che il nostro grande amore Mai non finirà Stasera alle sette Ritorno da te Tu apri le braccia Del cuore Perché si spunta la luna Ci porta fortuna Vai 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 Stasera alle sette Da te io verrò Con tutto l'amore Più grande che ho A farti felice Ci proverò Mi troverò così Con quello sguardo da bambino Che ogni giorno voglio a me vicino Non dare rezza a chi Si dai Mi ha fatto separare Grazie Antonio La terra prima o poi dovrà strisciare Ritornerò A casa mia Quando alle sette È l'ora della mia Maria E sentirò Quella campana Che nel tramonto Rosa lieta suonerà Ritornerò E sarò tua Ti prego amore Non lasciarmi andare via Pazza sarò Ma credo ancora Che il nostro grande amore Mai non finirà Signori serena Con i vostri applausi Grazie Il tecnico Luce Sei grande Grazie Che meraviglia Vai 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 Tutti insieme Ritornerò Ritornerò E sarò tua Ti prego amore Non lasciarmi andare via Pazza sarò Ma credo ancora Che il nostro grande amore Mai non finirà Pazza sarò Ma credo ancora Che il nostro grande amore Mai non finirà Brava Serena Alle sette Grazie Maestro Ma quanti sono stasera? Non si vede neanche la fine Sono più di venti Benissimo L'essenza è che ci siano gli applausi Con la bella